Feliz Navidad Feliz Navidad Tanti tanti auguri a tutti i fiorentini, ai toscani e che sia un Natale di pace, gioia, serenità con la vostra famiglia riscoprendo i valori veri ma anche divertendosi e mangiando cose buone che la Toscana ne offre tantissime. Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero Año Feliz Navidad